Non è che in greco antico esiste una parola, certo è kalokagatia, da kalos e kai agatos. E la cosa mi sollevò Sì, ti tantissimo. ha fatto un tattoo sul fronte. Lui Italian Wine Travel with Stevie Kim. Hello, welcome back to Italian Wine Podcast. I'm Stevie Kim, and I'm here, of course, with our host, our friend, Giuseppe Pagano, also known as Peppino. Ciao Peppino! Ciao. Bentornato. Allora, cos'è sta storia dell'ambasciatore della dieta mediterranea? Come è successo? dopo aver provato l'ebbrezza della cucina gourmet nei miei ristoranti del Savoy Beach Hotel, dell'Hotel Esplanade dove siamo adesso qua, a me è venuta la voglia di ritornare, di riassaggiare, di poter far conoscere questi piatti della dieta mediterranea nella dispensa. E senza Spiegaci sapere un pochino che cos'è la dispensa. La dispensa è il ristorante agricolo di San Salvatore Winery, cioè nel momento in cui noi abbiamo cominciato a produrre vino ci siamo sentiti anche in dovere di allargare le diverse produzioni per arrivare ad avere in casa tutti gli ingredienti della dieta mediterranea, quindi olio extravergine di oliva, latte di bufala per avere la mozzarella, quindi un allevamento di bufali, e poi ancora un orto enorme, bellissimo, straordinario, con tutte le tipologie delle verdure che si usano regolarmente nei periodi di produzione. Quindi noi seguiamo una dieta mediterranea che segue le stagioni. Con questo concetto io neanche lo sapevo e mi ero già avviato ad essere ambasciatore. Questa cosa, ti dico, mi ha inorgoglito tantissimo, ma mi ha anche stimolato a fare ancora di più. Quindi tu hai l'orto, hai la dispensa, hai il caseificio, hai il bufala, hai il vino. Quindi c'è questo senso di insieme, però anche di essere, non voglio dire autosufficiente. È corretto o no? Noi siamo molto vicini a questo concetto perché siamo riusciti a creare tante piccole aziende che sembrano distanti tra di loro ma sono in effetti tutte collegate, e questo ancora di più deve dare interesse a un'alimentazione di estrema qualità, di estrema genuinità. Questo è il nostro fare. Sì, allora io ho una domanda per te ora. Per uno straniero che vive, non so io, non voglio dire Timbuktu, ma in Svezia o in America, in Idaho, ok? Come possono seguire la dieta mediterranea? Allora, la prima cosa, bisogna venire sul posto per capire veramente la dieta mediterranea e per conoscere questi modi di cucinare. Più semplicemente vengono cucinate queste verdure, più si avvicinano alla dieta mediterranea. E poi queste cose si possono anche trasportare a 2000 chilometri. Avrai anche tu delle belle verdure. L'importante è che devi conoscere come utilizzare questi ingredienti, e poi la dieta mediterranea si può anche provare a farla lontano dal punto di origine. Mi raccomando però sempre abbinati con un buon vino rosso del Cilento o un Granfiano, che è un bianco molto molto buono. Noi siamo appena stati al museo della dieta mediterranea, non sapevo neanche che esistesse un museo dedicato. Paradossalmente, ci diceva il direttore, la dieta mediterranea esisteva da sempre, però è stato Ancel Keys, è stato uno straniero che ha cominciato a divulgare questo concetto della dieta mediterranea. Secondo te perché? Perché uno straniero che viene da un paese di cultura diversa, quando arriva su un posto si accorge della diversità del modo di vivere e dell'alimentazione che è diversa. E per queste persone che vivevano all'epoca era normale poter usufruire e utilizzare questi ingredienti in quel modo, e quindi non conoscevano i vantaggi che loro avevano nei confronti di altri popoli. La dispensa, ripeto, è una sfida, è una ricerca che ho voluto fare
sul campo per provare a mettere in un ristorante che potesse avere la capacità di produrre anche grandi numeri di piatti di questa cucina con ingredienti veramente del posto, ma che dovevano essere i veri attori, le donne del Cilento, le donne mature del Cilento che avevano sempre cucinato quelle cose e cucinato soprattutto per la propria famiglia. Il piacere di mangiare in dispensa è una cosa oramai risaputa. Clienti che sono passati di là si diventano loro stessi ambasciatori di questo concetto di cucina e di alimentazione, di ingredienti che sono veramente la parte maestosa di questa cosa. Quali sono state le tue vere sfide come imprenditore per promuovere il vino? Ok? E se è più facile promuovere la parte agroalimentare in generale, ogni complessivo, incluso la bufala, gli yogurt, caseificio, verdura, ristoranti, o il vino? Qual è più difficile? Promuovere il vino o il resto? Promuovere la cucina mediterranea è stato relativamente meno complicato perché i piatti della cucina mediterranea li promuoviamo solo sul posto. Quindi per noi è stato abbastanza agevole perché abbiamo avuto l'intuizione di andarci a posizionare in una grandissima location, forte della conoscenza di cosa diceva il grande Hilton. E lui diceva che un albergo per poter avere successo doveva avere solo 3 cose. La prima cosa però doveva essere la location, la seconda cosa anche la location, la terza cosa sempre la location. Quindi location, location, location. Grazie a questa cosa io ho cercato di individuare un posto che potesse essere un posto dove la gente ci passava in modo autonomo e così che potesse vedere e con una bella tabella dove si cercava di espletare che non era un ristorante ma era la cucina del Cilento, era la cucina di casa dove si facevano i piatti della tradizione e così è stato abbastanza agevole. Il vino è relativamente più complicato perché noi abbiamo la fortuna di vivere, di produrre, di poter far conoscere il nostro vino nella nostra regione che è una regione molto visitata da tantissimi stranieri. Quindi la difficoltà del vino è che non bisogna farlo conoscere solo nel proprio territorio, ma bisogna raccontarlo al mondo intero. Io cercavo nella mia vita, ho sempre ricercato il bello e il buono in tutto quello che ho fatto. E per me è una cosa bella, veramente bella, non sarà mai bella se non è altrettanto buona, molto buona. E una cosa buona, veramente buona, non sarà mai buona se non è altrettanto bella, molto bella. Quindi le due cose non sono due cose distinte, ma è una. E cercavo una parola che potesse mettere insieme le due cose. Però non sono stato in grado di trovarla in lingua italiana. E allora io poi l'ho trovata e addirittura in chiesa, durante l'omelia domenicale, il parroco raccontava del pastore bello, pastore buono, che era tornato indietro a cercare la pecorella smarrita. La cosa mi incuriosì. Non è che in greco antico esiste una parola, certo, è kalogagatia, da kalos e kai agatos. Quasi non toccavo a terra con i piedi dalla felicità. Bene, noi vogliamo divulgare il bello e il buono che c'è nel Cilento attraverso questa parola che è kalogagatia, che solo i greci hanno saputo coniare e nessuno dopo di loro, mi pare, credo, che sia riuscito a trasportare in una lingua straniera o l'italiano stesso o ancora anche il latino. Allora, con questo secondo me è una bellissima conclusione perché questa parola, per me quando sento questa parola uguale a Peppino Pagano, quindi vi lasciamo con questa puntata e se siete interessati, in realtà abbiamo fatto 2 esperienze fantastiche di un menù a terra e menù mare dove abbiamo fatto 3 piatti di terra, 3 piatti di
mare, abbinato ovviamente con un buon bicchiere di vino. Quindi se vi piace questo e siete curiosi di questa dieta mediterranea, potete seguirci anche su altri 2 video. Allora non c'è altro da dire, arrivederci, alla prossima e ciao ragazzi. Arrivederci a Pestum, arrivederci nel Cilento. Pestum, Cilento. Ciao Azienda ragazzi. agricola San Salvatore Winery. And that's a wrap.